Cielo, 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 cielo. Eh sì, chiama il calcio alla birra Moretti. Cielo, cielo, cielo. Ma insomma, che ti manca? Ciro Ferrara. Ferrara? Ma gioca ancora? Pazzesco, avrà 70-71 anni. Gioca, gioca. Poco, ma gioca. Lei chiede il giro. Quanti anni avrà sto Ciro Ferrara? E a me lo chiedi. Quinto trofeo birra Moretti. Inter, Juventus, Lazio. 3 agosto, ore 20, Italia 1.